Facciamo entrare anche la coppa, la coppa che prende ancora la squadra Non la sollevate per scaramanzia C'è ancora la possibilità per gli amici di Proneta, c'è Duccio Non ti bagnare i calzini, Duccio Duccio non ti bagnare i calzini, mi raccomando Segui bene l'istruzione che dice Masina Adesso entri qui all'interno, sopra di te ci sono 20 litri di acqua Allora, chi vuoi togliere gli occhiali? Dai, metti la maschera Cosa dovrai fare? Dovrai premere il pulsante E dovrai ripremerlo, dovrai bloccarlo proprio a 30 secondi E hai un massimo di errore di due decimi Non premere il pulsante, sappi che non ti bagnerai e salverai la tua squadra Sei pronto? Metti bene la maschera, ok 3, 2, 1, quando vuoi 25, 8 Troppo presto Vieni qui, togli la maschera Vieni, vieni Duccio Attento che si scivola Duccio Vieni, vieni Mi dispiace il bagno te lo sei fatto Ecco a te gli occhiali Va bene, mi dispiace Duccio Mi dispiace Non era facile, l'applauso Facciamo l'applauso a Duccio E a tutta la squadra di Infruveta Facciamo entrare anche la targa d'onore a mezzogiorno in famiglia Ovviamente ringraziamo Pino Quartullo Andiamo a ringraziare e salutare i nostri amici a Infruveta Grazie per essere stati insieme a noi E ci colleghiamo con Claudio Andreatti E questo è il saluto di mezzogiorno